Buonasera e benvenuti all'appuntamento con l'informazione di prealpina.it. Oggi, lunedì 26 giugno. Sono momenti drammatici quelli che si stanno vivendo in questi minuti a Luino, dove è caduta un'enorme parte di un albero che ha travolto 8 persone, fra cui 5 bambini. Sono state queste infatti le prime frammentarie notizie arrivate da Luino appunto alle 17:30 di oggi, dove è scoppiato il panico fuori dall'oratorio di Viale Rimembranze davanti alla chiesa di San Pietro. Sul posto sono intervenuti in forze massicce gli operatori del 118, coordinati dall'Agenzia regionale di emergenza e urgenza. A Luino sono atterrati 2 elicotteri e sono arrivate 4 ambulanze e un'automedica, oltre a carabinieri e vigili del fuoco. Purtroppo sarebbero gravi le condizioni di 2 feriti, una bambina di 9 anni portata in elicottero a Bergamo e sua mamma che l'ha spinta per salvarla e che è rimasta schiacciata da parte della pianta. La donna è stata portata al San Gerardo di Monza. Al momento non sono ancora note le condizioni degli altri feriti, che però non sarebbero gravi. L'area dell'incidente è stata transennata e chiusa per verificare la stabilità della pianta secolare e verificare che non ci siano altri crolli. E ora le altre notizie. Un imprenditore è stato denunciato per aver falsificato il bilancio in modo da ottenere i fondi del PNRR, il servizio. Un bilancio fasullo per ottenere un finanziamento da PNRR pari a 50.000 euro è quanto scoperto dalla Guardia di Finanza di Varese a carico di una società verso la quale ha eseguito un decreto di sequestro preventivo di 25.000 euro, decreto emesso dal Tribunale di Busto Arsizio su richiesta della Procura europea. Da un controllo sulle società richiedenti finanziamenti del Next Generation del Piano Nazionale di Ripresa e Resilienza, i finanzieri hanno appurato che per ottenere il denaro la società aveva presentato un bilancio non veritiero, omettendo una rilevante perdita d'esercizio. Il legale rappresentante della società è stato così denunciato alla Procura europea per indebita percezione di erogazioni pubbliche. La Guardia di Finanza vigila sulla corretta applicazione del PNRR e in tal senso ha sottoscritto accordi di collaborazione con la provincia di Varese e i comuni. E ci spostiamo ora a Busto Arsizio. Escono di sera dai tombini a griglie. Sono decine, centinaia, nere e lunghe 2 centimetri. E questa è la segnalazione che arriva da un abitante della zona di Via Magenta. Stiamo parlando delle blatte, l'anno scorso incubo estivo di Firenze, quest'anno parrebbe anche di Busto. Un caso che, assicura l'abitante che lo segnala, è stato portato a conoscenza del comune, ma non è ancora stato fatto nulla, dice l'uomo. Il problema, a quanto pare, sarebbe legato alla scarsa manutenzione e all'assenza di disinfestazione dei tombini. Le blatte nere risalirebbero infatti dalle fogne. Il gran caldo soffoca Varese e i varesini. Il servizio è di Elisa Petrocelli. Temperature roventi in città. La massima oggi è stata di 33 gradi. Il grande caldo, non così inusuale a giugno a Varese, terrà banco fino a mercoledì. Dal giorno successivo è annunciato l'arrivo di temporali che rinfrescheranno l'aria e faranno quindi scendere la temperatura. Giugno, come detto, è un mese già bollente all'ombra del Sacromonte. Lo scorso anno risultò il più caldo degli ultimi 30 anni. Il record, quanto ad impennate della colonnina di Mercurio, spetta comunque a giugno 2003. La massima restò a lungo sui 35 gradi. La temperatura media è salita di 4 gradi negli ultimi 50 anni. Attenzione però al maltempo di giugno. Lo scorso anno, giorno 28, la violenta graninata sull'Alto Varesotto, con chicchi grandi come palline da golf. Non aggiungo altro a quanto detto da Attilio Fontana e Giancarlo Giorgetti sulla vicenda cargo. Sono in linea con loro. Dico di non disperdere l'attenzione sui passeggeri in questo momento, visto anche il passaggio di proprietà di un vettore specifico. Il riferimento di Guido Guidesi, assessore allo sviluppo economico di Regione Lombardia, è AITA che viene acquistata da Lufthansa e la sua è una delle voci istituzionali riunite oggi a Varese da Confcommercio Uniascom Provincia di Varese per analizzare l'ultimo studio sui flussi turistici e produttivi intorno a Malpensa allo scopo di alimentare il dibattito sul masterplan con dati inequivocabili. La richiesta è semplice: non fermare lo sviluppo economico di un aeroporto e del territorio che lo ospita.
dove ci sono 40.000 aziende di terziario, per fare un esempio centrale nello studio presentato, che da Malpensa possono trarre giovamento attraverso l'indotto. A Nerviano, vandali scatenati nella notte tra ieri e oggi, i soliti ignoti, hanno distrutto la fontanella dei giardini pubblici di via Roma, abbattendola e spezzandola in due. La fontana era stata inaugurata nel 2017 dall'allora sindaco Massimo Cozzi, grazie all'intervento del gestore della rete idrica Capolding. Era una curiosa opera di design con un pannello che tratteggiava solo i contorni di una vedova in vecchio stile. Un'altra fontanella identica si trova a Canegrate in piazza Matteotti. Sulla vicenda indaga la polizia locale del nuovo comando unico di Nerviano e Pogliano Milanese. A Varese, la realizzazione del nuovo terminal dei bus è entrata nel vivo. Ancora Elisa Petrocelli. Varese Futuro, la porta che si apre sulla città. È così che cita lo slogan del piano stazione di Varese. Ci troviamo in piazzale Kennedy, dove al momento stanno installando le pensiline. Sono state anche installate le panchine di pietra previste nel piano stazioni. Appunto, il piano stazioni prevede grandi panchine di pietra, una lunga passeggiata che diventerà un punto di incontro fra i passanti e il collegamento fra Varese e Giubiano, dove le infrastrutture da tempo hanno impedito l'incontro fra i diversi punti cittadini. A Legnano resta desolatamente vuoto. Il parcheggio vicino alla stazione è riaperto dopo 12 anni. Il servizio di Luigi Crespi con le immagini di agenzia Publifoto. Sarà perché dopo 12 anni i pendolari non si ricordano più nemmeno della sua esistenza, oppure perché l'accesso di via Gaeta resta sbarrato e quello su via Toti non è indicato in alcun modo. Di fatto, in una città che sui parcheggi litiga da mesi, il caso dei 70 posti auto ritrovati a 2 passi dalla stazione ferroviaria merita una riflessione. Dei 70 posti, questa mattina alle 10 uno solo era occupato, quello più vicino alla rampa di accesso dove qualcuno aveva parcheggiato una Jeep scura. Tutti gli altri erano desolatamente vuoti e un paio di posti vuoti si trovavano anche nel parcheggio inaugurato nel 2018 in via Gaeta, per non parlare dei 30 sotto via Cristoforo Colombo, sui 100 a disposizione. Insomma, nonostante lo scorso febbraio la chiusura del parcheggio gratuito da 100 posti in via Fratelli Cairoli avesse fatto gridare allo scandalo, oggi i posti auto gratuiti e senza disco orario attorno alla stazione ferroviaria di Legnano paiono bastare e avanzare. A Varese la messa in scena della Traviata è stata rinviata a causa del maltempo. Mario Visco ci dà tutti i particolari. Per non riempire i lieti calici di pioggia, l'organizzazione del Festival Estense Menotti ha deciso di rinviare la Traviata in programma per venerdì prossimo ai Giardini Estensi alla data del 25 agosto. Tra giovedì e venerdì, infatti, sono previste precipitazioni abbondanti anche nel Varesotto. In compenso, sabato scorso è andato in scena all'interno dello stesso cartellone il concerto dell'Orchestra Canova diretta dal maestro Enrico Saverio Pagano, un concerto applaudito dai tanti presenti. Applausi ha anche strappato l'esibizione dell'Orchestra Amadeus al Santuario di Santa Maria del Monte, che con il suo coro si è esibita in un programma mozartiano allestito dall'Ordine degli Architetti della provincia di Varese e realizzato all'interno del cartellone di Trasacro e Sacromonte. Bene, con questo è tutto. L'appuntamento con le informazioni di prealpina.it torna domani sempre alle 19. Buona serata!